battuto Zola, ancora Alemao, e grande parata di Landucci sul tiro a parabola di Alemao dopo un lungo dribbling. Vedete Alemao che trova lo spazio per il tiro, lo mette proprio nell'angolo ed è splendido l'intervento di Landucci in calcio d'angolo. È il quinto in favore del Napoli, lo batte Zola. Parata di Landucci, colpo di testa di Ferrara, c'è solo Baggio in questa fase in avanti. Baroni rilancia su Alemao, al volo su Fusi, verso Alemao, è in vantaggio Battistini che fa intervenire il suo portiere. Volpecina, intervento d'anticipo su Banchelli da parte di Bigliardi, rimessa in gioco di Volpecina, Kubik, Dunga, rimette Pioli in avanti, il colpo di testa è di Bigliardi in calcio d'angolo per il nono tiro della bandierina per la Fiorentina. Anche Landucci va in attacco, la porta della Fiorentina è vuota ed è il portiere Giuliani che para sul suo omologo Landucci. Landucci in attacco, ha conteso un pallone a Giuliani, ma Giuliani poteva adoperare le mani nella sua area di rigore, Landucci ovviamente no. Poi c'è stato un fallo sul portiere che si apprestava a rimettere in gioco e all'ultimo minuto la rimessa in gioco di Giuliani. Iachini in attacco, manca la palla a Baroni, la manovra Buso, cerca la possibilità del cross, c'è fallo su di lui da parte di Carnevale e quindi una punizione in favore della Fiorentina. Ed ecco che, vedete, Tomassetti ci manda il cronometro, 1 minuto esatto alla fine, calcio di punizione di Baggio. La palla va in rete, ma c'era stato il fischio di Lobello prima del tiro di Malusci. Intervento irregolare da parte di Malusci, l'aveva subito Bigliardi che comunque si rialza e riprende il gioco, mentre il Napoli effettua un'altra sostituzione che comunque Lobello ancora non consente. Bigon sta per far entrare Izzo, mi è parso al posto di Mauro. Comunque è Mauro adesso che mantiene il possesso della palla. Ed ecco che Bigon ordina a Mauro di uscire. Anzi no, è De Napoli che abbandona il campo. No, De Napoli si appresta a rimettere, è veramente Mauro. Mauro ha lasciato il campo, mentre Zola è fermato, rilancio verso Banchelli, Kubik, Pioli, lungo rilancio di Pioli, Volpecina non riesce a controllare il pallone, probabilmente era quello dell'ultima possibilità della Fiorentina che ha giocato una generosissima partita
ha pagato ovviamente la sua minore esperienza nei confronti del Napoli. Reclama la Fiorentina per 2 episodi dubbi, ma non sono certi reclami che fanno risultato. Il gol lo ha segnato Scusi per il Napoli al 19esimo del primo tempo, ed è il Napoli che ha resistito alle folate della Fiorentina ed è stato estremamente pericoloso in contropiede, che passa sullo stadio fiorentino per 1-0. Gentili telespettatori, buonasera, siete collegati in diretta con lo stadio San Paolo di Napoli per l'incontro di ritorno dei quarti di finale della Coppa UEFA, l'incontro tutto italiano fra Napoli e Juventus. L'arbitro, il tedesco orientale Kirchen, sta aspettando che si sollevi la nebbia dei fumogeni con cui il pubblico del San Paolo ha salutato l'ingresso in campo delle squadre, che sono già schierate. Alla destra dei vostri schermi in maglia bianconera la Juventus, alla sinistra in maglia azzurra il Napoli. Le formazioni che sono state annunciate ricalcano quelle già previste nei giorni scorsi. Nella Juventus c'era l'incertezza fra l'impiego di Laudrup o di Magrin, e Laudrup che va in campo. È cominciato l'incontro, vediamo subito dunque le formazioni delle due squadre. La Juventus gioca con Tacconi, Bruno, De Agostini, Galia, Brio, Tricella, Marocchi, Ribarros, Altobelli, Mauro e Laudrup. Il Napoli gioca con Giuliani, Ferrara, Francini, Corradini, Alemao, Renica, Carannante, Crippa, Careca, Maradona e Carnevale. Nel Napoli Cusi e De Napoli sono indisponibili per qualifica. C'è subito un calcio di punizione in favore del Napoli, battuto dal suo capitano Maradona con uno spiovente che viene controllato da Marocchi nell'area di rigore della Juventus. Juventus che all'andata 15 giorni fa a Torino ha vinto per 2-0 con un gol di Bruno e con un autogol di Corradini. Vediamo Tacconi che si accinge al rinvio, palchi come vi dicevo enormemente gremiti. Ecco Alemao. Il rilancio di Alemao mette in movimento Carnevale, mentre al centro era andato Careca. Sostegno di Carnevale, era salito in attacco anche Francini. Ecco la panchina del Napoli, dove l'allenatore Bianchi ha portato soltanto 4 giocatori, il portiere di Fusco, Bigliardi, Romano e Neri, non c'è il numero 15. Un rilancio di De Agostini trova la metacampo napoletana vuota, c'è soltanto Renica che può amministrare prima di dosare questo lancio, per la verità non molto preciso, era indirizzato verso la zona dove agiva Maradona. La rimessa in gioco è dunque juventina, con Marocchi cerca di intercettare Maradona, che comunque fa un velo di disturbo. Barros, l'intervento poi e il gol della Juventus per una manovra, però viene annullato l'arbitro, ha annullato il gol. C'era stato un po' di malinteso nella retroguardia del Napoli, di cui Laudrup era riuscito ad approfittare, ma l'arbitro però, ecco che rivediamo l'azione, l'arbitro a questo punto aveva già fischiato quando Laudrup era arrivato a tirare su Giuliani in uscita. Sempre dunque 0-0, con questo brivido provocato anche dal fischio dell'arbitro, che non si è francamente sentito nella
svolto ovviamente soltanto i giocatori in campo, se ne sono accorti, il pubblico non ha avuto la possibilità di rendersi conto di quello che aveva fatto, o meglio di quello che aveva fischiato l'arbitro. C'è il calcio di punizione intanto in favore del Napoli, vediamo Renica e Maradona sulla palla. Molto distante, però Renica e Maradona sono entrambi eccellenti giocatori. Renica prova il suo sinistro sul quale si era portato prontamente Francini. Nelle Napoli ci sono 4 difensori, considerando che c'è soltanto un attaccante puro nella Juventus come Altobelli. Alcuni di questi, soprattutto Carannante e Francini, avranno compiti più di sostegno e di supporto all'attacco. Primo calcio d'angolo in favore del Napoli. Anche Ferrara, Maradona va ancora al cross, colpo di testa, forse c'è un fallo di mano ritenuto comunque involontario. Si sviluppa questa mischia che viene risolta poi da Altobelli. È Altobelli che porta fuori la minaccia dalla propria area di rigore, una mischia molto serrata. Tanto c'è stato un fallo su Tricella e quindi il calcio di punizione in favore della Juventus, con cui viene ripreso il gioco per il fallo di Ferrara su Tricella. Ecco che avanza Mauro per la Juventus, partita che è cominciata subito con molti brividi, con molte emozioni. Marocchi, Laudrup incrocia verso Mauro, intervento invece del brasiliano Alemão. E Alemão che è in posta per il Napoli, affiancato da Carnevale. Careca, il brasiliano cerca la collaborazione, la trova spostando il gioco sulla destra, dove c'è un fallo su Crippa, intervento falloso su Crippa e calcio di punizione in favore del Napoli. Ecco che ci viene riproposto l'episodio dell'intervento di De Agostini su Crippa e c'è il calcio di punizione in favore del Napoli. Batte Maradona, Piovente verso Francini e Renica, che erano saliti entrambi i difensori insieme a Carnevale. Ancora restano in attacco sia Renica che Francini, mentre Bruno si accinge al rinvio verso Galia. Intercetta Carannante, riprende Tricella, attaccato da Maradona. Sono i due capitani delle formazioni. Palla che finisce in fallo laterale per la rimessa in gioco juventina. 5 minuti e 45 di gioco nel corso del primo tempo. Un avvio tambureggiante, con un brivido per i tifosi del Napoli, con il gol di Laudrup annullato per un precedente irregolarità dello stesso Laudrup, e poi invece tutto il resto di questo scorcio iniziale un continuo premere da parte del Napoli. La Juventus ovviamente forte del vantaggio dei 2 gol cerca di puntare tutto sul contropiede, l'ho cercato anche adesso. C'è un fallo su Laudrup da parte di Crippa e c'è l'ammonizione